Buongiorno dallo studio centrale di Rete Veneta Focus TG, sempre in diretta e sempre moltissima cronaca. È stata aperta un'inchiesta sulla morte di Alessandro Bandarin Troi, il 17enne morto dopo essere precipitato da un balcone di una casa mentre era in vacanza a Corfù. Nessun sospetto, ma il pubblico ministero vuole fare piena luce sulle cause dell'incidente. Per questo motivo è stata disposta l'autopsia sul corpo dello studente del Tito Livio, deceduto nel reparto di terapia intensiva dell'azienda ospedaliera di Padova, dove era stato trasportato con un volo sanitario. Per avere gli sviluppi dell'inchiesta e un aggiornamento sui funerali che sono stati rimandati, andiamo in diretta, in collegamento diretto con Valentina Visentin e l'operatore Federico Cibotto. A te, Valentina. Sì, buongiorno direttore, ovviamente è a carico di ignoti l'inchiesta aperta dalla Procura di Padova sulla morte di Alessandro Bandarin Troi, il 17enne studente del liceo classico Tito Livio, deceduto per le ferite riportate alla testa dopo la caduta dal secondo piano di una casa vacanze a Corfù, dove era lì in villeggiatura con alcuni compagni di scuola e degli amici. La Procura infatti vuole chiarire con esattezza la dinamica dell'incidente, le cause della morte del ragazzo, ed è stata così disposta l'autopsia che dovrebbe essere eseguita proprio in queste ore sul corpo del ragazzo. Non c'è ovviamente nessun sospetto, perché i testimoni sono stati sentiti più volte e tutti hanno confermato la stessa versione. Si è trattata di una tragica fatalità. Il ragazzo era seduto sul balcone al secondo piano di questa casa nell'isola greca, dove si trovava già da qualche giorno con gli amici. Improvvisamente ha perso l'equilibrio, è caduto e ha sbattuto violentemente il capo contro un muretto. Quello che si vuole chiarire sono quello che i minuti seguenti, quando è intervenuta l'autorità greca e i sanitari per portarlo in ospedale a Corfù, dove è rimasto ricoverato alcuni giorni prima che i genitori riuscissero ad organizzare un volo sanitario per riportarlo nell'azienda ospedaliera di Padova, dove è stato curato fino a quando l'attività cerebrale purtroppo non si è interrotta. Troppo vasto l'ematoma al cervello anche per consentire un intervento chirurgico. Quel che però è certo è che l'autopsia, che verrà eseguita dunque nelle prossime ore, ha fatto slittare la data dei funerali del ragazzo, che si dovranno molto probabilmente celebrare nella chiesa di San Nicolò qui a Padova. Potrebbero non avvenire in settimana, l'ultima ipotesi, l'ultima data possibile è sabato, ma non si esclude che possano essere rimandati alla settimana prossima. Funerali a cui parteciperanno ovviamente tutti i suoi compagni di scuola, tutti i compagni di scuola di Alessandro, studente del liceo Tito Livio, che avrebbe dovuto iniziare l'ultimo anno delle superiori a settembre. Il preside Luca Piccolo, quando è stata confermata la morte del ragazzo, ha scritto una lunga lettera a nome di tutta la scuola, invitando i ragazzi a stringersi nel ricordo di Alessandro e di pregare per la famiglia sconvolta da questa tragedia. Quindi tutti gli studenti richiamati anche dalle vacanze ritorneranno dalle vacanze proprio per partecipare ai funerali del loro compagno. Ovviamente non appena verranno fissata la data dei funerali lo faremo sapere, così da poter far arrivare la notizia. Intanto da Padova è tutto, la linea può tornare allo studio. Grazie molte a Valentina Visentin e Federico Cibotto. Ci sono altri gialli che sono ancora da svelare. La morte di Fatos Shenai, l'ex agente di polizia penitenziaria albanese ucciso a Fontaniva. Le indagini proseguono e cresce l'ipotesi che possa essere trattato di una vera e propria esecuzione. Un sicario freddo e attento che potrebbe aver usato un revolver per non lasciare tracce o potrebbe avere raccolto il bossolo appena sparato. Si fa strada l'ipotesi che sia stata un'esecuzione a causare la morte di Fatos Shenai, il 58enne ex agente penitenziario di origine albanese ucciso l'8 giugno scorso in via Casebasse a Fontaniva. Era domenica mattina e come al solito l'uomo stava raggiungendo il maneggio dove lavorava sul suo triciclo. Qualcuno avrebbe sentito uno sparo. Di sicuro l'uomo è stato
stato trovato a terra da 2 guardie a caccia che lo hanno trovato agonizzante e gli hanno prestato i primi soccorsi. In ospedale a Padova la scoperta che le ferite gravissime erano state causate da un colpo di pistola che lo aveva raggiunto all'orecchio sinistro. Dopo 4 giorni di agonia l'uomo è morto. Le indagini condotte dai carabinieri di Padova sono serrate. In 1 mese e mezzo sono stati interrogati una trentina di testimoni. La zona è stata setacciata anche con l'ausilio di droni. Tracce l'assassino della guardia giurata albanese per ora non ne avrebbe lasciate. Viveva da 2 anni a Fontaniva con la famiglia Fatos Cenai, una persona tranquilla, a detta di quanti lo conoscevano, che si stava lentamente integrando. Adesso si attendono gli esiti della perizia balistica e degli accertamenti condotti da Resti Parma. Nel frattempo la morte del 58enne resta un giallo. E restiamo nel padovano perché c'è un altro giallo, è quello sulla morte del 26enne che è stato ritrovato cadavere nelle acque del Brenta a Curtarolo e domani verrà eseguita l'autopsia. Da quanto tempo era in acqua il 26enne di Curtarolo ritrovato senza vita nelle acque del Brenta sabato mattina dietro il santuario della Madonna della Tessara? Quali sono le cause del decesso? Interrogativi a cui dovrà dare risposta l'autopsia disposta dal pubblico ministero Benedetto Roberti, che ha aperto un'inchiesta per indagare sulla morte del giovane che resta avvolta nel mistero. In un primo momento era sembrata preponderante la pista del suicidio perché nello zaino del giovane erano stati ritrovati dei sassi, pietre però troppo piccole, non in grado di far affondare un corpo. Tanto è vero che il ragazzo è stato notato dai pescatori a filo dell'acqua con solo la testa immersa. Non era in cura per problemi di depressione, non aveva mai manifestato intenti suicidi. Il suo portafoglio con soldi e carte all'interno invece è stato recuperato dai carabinieri nel parcheggio di un supermercato di Curtarolo. Il 26enne invece era appassionato di pesca e si allontanava spesso anche per qualche giorno per questo suo hobby. Per quello la sua sparizione non era ancora stata denunciata. Disposto anche un esame del DNA perché al momento l'identità del ragazzo è stata ipotizzata dal riconoscimento di un tatuaggio. La storia è davvero sconvolgente di un altro ragazzo ucciso nelle vie delle nostre città. È successo a Rovigo, ha perso la vita un 23enne tunisino che è morto durante una rissa con una altra banda di stranieri ed è caccia ai responsabili in una città fortemente impressionante. La confusione generale, le macchine che arrivavano, l'ambulanza, l'automedica, 3 pattuglie della polizia, i 2 feriti, e il ragazzo che prima di stendersi a terra passava insanguinato e ha sporcato la panchina qua davanti, poi è stato soccorso. Non pensavamo che a Rovigo arrivasse una confusione del genere. Sono sequenze che rimarranno nella memoria collettiva, quelle che si sono vissute nel Salotto Buono di Rovigo, quel corso del popolo, teatro di una rissa tra bande rivali, culminata con la morte di un 23enne tunisino e il ferimento di un 30enne. Amine Gara, il nome della vittima, da qualche anno in Italia dopo essere sbarcato a Lampedusa, nel capoluogo del Polesine, in tanti lo conoscevano, è il caso di Fabio. Un ragazzo che si è sempre comportato bene, una persona molto educata, timida, rispettoso delle regole della nostra società, di tutto integrato, perché so che ha tanti amici italiani come me, tanti amici marocchini, tunisini, ma come è normale che sia. Aveva una bella ragazza, so che aveva una fidanzatina, anche lavorava come muratore, ultimamente si dava da fare, cioè io non ho parole. Già, ma cosa può essere successo a ridosso del monumento dedicato a Giacomo Matteotti? Perché tanta violenza in un sabato sera d'estate con il centro ancora popolato? La squadra mobile non sta lasciando nulla al caso, la scena del crimine è circoscritta, chiazze di sangue sono visibili qui, come altrove. Tante le ipotesi mentre è caccia ai responsabili e a chi ha partecipato attivamente a quella rissa, tunisini da una parte, pakistani dall'altro, a setaccio la videosorveglianza. Qua parlano di regolamento di conti, parlano di spazio, di cose, ma non credo sia quella la cosa. Parlano di pakistani, parlano di gruppi che io sinceramente un pakistano a Rovigo non l'ho mai visto. Il colpo letale ad Amine sarebbe stato inferto con un coccio di bottiglia, forse un coltello dritto nell'addome. È il tempo delle indagini, ma anche dello shock e della pietà umana, come raccontano questi datteri e i tanti messaggi. Porta un fiore la signora Simonetta. Lo conoscevo così di vista, l'ho visto diverse volte questo ragazzo, ma non è che lo conoscessi personalmente. Esatto. Però era una persona... Un ragazzo buonissimo, guarda, educatissimo. Penso che
che sia un fallimento per tutta la società in generale, che siano per i politici, per Rovigo, per le forze dell'ordine che non ci sanno proteggere, che non si sanno organizzare, che sono sotto carenza. Ricordi personali, ma il fenomeno interroga. La morte di Amine arriva dopo 3 risse violente sempre in centro nell'arco di un solo mese e uno stupro in stazione ai danni di una quarantenne con 2 nordafricani di 19 e 39 anni finiti in carcere. È pericoloso anche andare alla macchina, io per esempio parcheggio qua vicino, non ci sentiamo sicuri sicuramente. Servizio del nostro inviato Cristian Arboi, che poi ha sentito anche la sindaca Valeria Cittadin, che ha innescato una polemica politica per avere detto siamo invasi ed è quindi il caso di cantare Bella Ciao. Vediamo. Bella Ciao è una canzone che ci fa riflettere sulla presenza dell'invasore e sulla voglia di libertà e di democrazia. Credo che debba essere cantata anche adesso perché le sinistre si sono appropriate di questa canzone, che è una canzone patrimonio di tutti. Adesso abbiamo un ulteriore invasore, a Rovigo ce l'abbiamo, è quello fatto da tutti questi ragazzotti che non sanno rispettare le regole. Lo aveva scritto in un post subito dopo l'aggressione di Corso del Popolo e lo ribadisce ai nostri microfoni Valeria Cittadin, ben sapendo che le sue parole hanno innescato la tempesta politica perfetta. A Rovigo c'è l'invasore, scandisce dopo un mese ad alta tensione, 4 risse di cui una letale e uno stupro in stazione con protagonisti quasi sempre stranieri. Cittadin, sindaca da un anno per il centrodestra, ricorda il suo passato nell'insegnamento, sottolinea come l'integrazione sia un valore, ma c'è un limite. Io ho ben presente l'evoluzione di via Piave a Mestre. L'ho conosciuta facendo la sindacalista negli anni, alla fine degli anni 90, dove era ancora il salotto della città. È diventata un Bronx inaccessibile. Io non voglio che il nostro Corso del Popolo e la nostra piccola Rovigo, che è un gioiello, diventi questo. Intanto in prefettura si è convocato un tavolo allargato alle comunità islamiche. Da subito arrivano i rinforzi anche dal reparto Celere di Padova. Sarà potenziato il turno serale della polizia locale e si apre il dibattito, già visto in altri capoluoghi del Veneto, da Treviso a Venezia, sulla necessità di istituire zone rosse. Ci vorrebbe una zona rossa diffusa perché ormai le situazioni capitano in maniera purtroppo indiscriminata in tutta la nostra piccola città. Rovigo si rialza perché noi rodigini vogliamo alzare la testa veramente. Non leggo i commenti social, so che qualcuno mi ha detto che mi ha ingiuriato per Bella Ciao o non Bella Ciao, non mi interessa. Raccolgo la solidarietà di molti cittadini che vogliono con me vedere una città diversa. Così la sindaca di Rovigo. Sentiamo le reazioni della minoranza e anche quelle di una comunità molto scossa da questi ultimi episodi di violenza. La ritengo fuori luogo e non so fino a che punto si possa mettere insieme una serie di eventi così gravi come quelli che ricordavate. È una canzone insomma, che ha a che fare con la nostra storia migliore. Si lasci stare la resistenza e la sua canzone simbolo Bella Ciao. Tuona dall'opposizione Dem Diego Crivellari che il clima a Rovigo sia cambiato è un fatto, ma le soluzioni devono rimanere amministrative. Polizia locale, coordinamento, telecamere, tutto quello che in qualche modo può andare incontro a questa emergenza, e dall'altra parte un lavoro sul sociale, insomma, per un'integrazione che avvenga nel rispetto delle regole. Sta con la sindaca cittadina e chiede una zona rossa il colonnello leghista Cristiano Corazzari. Ciò che conta è porre misure rigorose di controllo del territorio affinché non vi siano zone di illegalità nella città, e poi anche a livello politico una politica più rigorosa sull'immigrazione, perché questa è una città accogliente. Il rispetto delle regole e delle leggi serve proprio ad evitare tragedie come questa. E in una Rovigo ancora sotto shock per l'uccisione di un 23enne e poco prima lo stupro di una quarantenne in stazione, il dibattito è aperto. Ogni giorno ci sono queste cose che non tollerabili, per il semplice fatto che Rovigo era una città molto molto tranquilla e adesso non lo è più. Io infatti ho un figlio e mandarlo via la sera sinceramente ci penso 2 volte. Fino a qualche anno fa era una città tranquilla, ma adesso nel giro di poche settimane stupri, accoltellamenti, cioè una cosa fresca proprio di oggi. Per noi maschi magari è diverso, ma una ragazza più giovane penso che abbia anche paura a certe ore. È giusto che dargli un taglio,
perché le famiglie hanno paura. C'è poi Safi, afgano 32enne da tempo a Rovigo, per il quale di fronte a questa ondata di violenza c'è un rischio concreto. No, non ci fa bene, né per noi che stiamo facendo le nostre cose né anche per gli italiani, perché crea un'area diversa, un'area pericolosa. Decisamente non ci sono più isole felici nella nostra regione. Ieri sera ne abbiamo parlato anche a Focus. Sentiamo cosa ha detto Matteo Romanello, sindaco di Marcon. Deriva da un aspetto: la sicurezza per il centro-sinistra è un valore da perseguire o non è un valore da perseguire? Il tema dell'immigrazione clandestina è un reato o non è un reato? Non hai ascoltato? No, ho ascoltato purtroppo, ho ascoltato fin troppo bene, ma ho capito anche dalle sue parole che i migranti avrebbero necessità di avere trasporto pubblico agevolato, abitazioni agevolate e come sempre ci dimentichiamo dei nostri italiani, delle nostre persone in difficoltà, delle nostre persone in difficoltà. L'ho capita bene le sue parole e per l'ennesima volta mi sta interrompendo, dalla regione alla società partecipante. Certo, è sempre colpa di qualcun altro. La sinistra da sempre non si prende le proprie responsabilità. Si dia una calmata, per l'amor di Dio. Si dia una calmata. Prego Romanello. Quando vediamo l'approvazione dei decreti di sicurezza e vediamo 1500 emendamenti alla Camera da parte delle opposizioni, abbiamo ben capito che intervenire sul tema della sicurezza non è una priorità per il centro-sinistra. Così il sindaco Romanello in uno scontro con il consigliere regionale di Alleanza Verdi Sinistra Andrea Zanoni. Purtroppo ancora lutti e ancora dolore, come ha chiesto il parroco durante l'omelia, il silenzio. L'Entiai ha detto addio alla quindicenne Gaia. Nessuno è voluto mancare all'Entiai. C'erano proprio tutti per l'ultimo saluto a Gaia de Gol, la quindicenne drammaticamente travolta da un masso a Cesana. Chiesa affollata e affollato il sagrato. Tantissimi giovani e giovanissimi, tantissime lacrime impossibili da trattenere nonostante un clima mite, tanti malori tra chi non ha retto al dolore del ricordo. Tu eri sempre lì, con il tuo sorriso, il tuo modo unico di essere presente, dolce e sincera. Te ne sei andata troppo presto e solo ora ci rendiamo conto di quanto fosse realmente importante per noi. Gaia, sei stata una parte speciale della nostra crescita. Ci manchi tanto, ma rimarrà per sempre nel nostro cuore. Come una luce, come un ricordo bellissimo, come un'amica che non smetteremo mai di amare. Non sarà sicuramente facile accettare ciò che è successo, ma di lei rimarranno per sempre un ricordo fantastico, tutti i momenti che abbiamo trascorso assieme. Infine, una frase che mi porterò per sempre nel cuore, che ci si diceva ogni giorno, da sempre, per sempre, che rappresentava perfettamente la nostra amicizia. Sulla bara 2 peluche, uno dei 2 per ricordare la sua grande passione per i cavalli, perché Gaia amava lo sport e per lei c'erano tutte le compagne della ginnastica artistica. Il Piave, lei è stato fatale, difficile capire, ancora di più accettarlo. Servizio di Fabio Fioravanzi, l'addio commosso di Oderzo a Kevin Angele, il ragazzo morto la settimana scorsa in un tragico incidente a Motta di Livenza, un ragazzo buono, cresciuto troppo in fretta, le parole del parroco, che ha usato altre parole durissime nei confronti dei leoni da tastiera che in questi giorni hanno attaccato la vittima sui social. Purtroppo anche di Kevin abbiamo visto sui social tanti giudizi superficiali e cattivi e vorrei che pregassimo anche per quelle persone dal cuore duro che si sono permesse di scrivere certe cose, che il Signore abbia pietà di loro, perché se è vero che saremo giudicati con la misura con cui noi misuriamo gli altri, non vorrei essere al posto di quelle persone quando si troveranno davanti a Dio.
Persone dal cuore duro, così Monsignor Pierpaolo Bazzichetto definisce quei leoni da tastiera che in questi giorni sui social hanno usato giudizi sprezzanti e parole grevi nei confronti di Kevin Angele, il 22enne morto nello schianto della sua auto martedì scorso a Motta di Livenza, nel probabile tentativo di sfuggire ai controlli dei carabinieri che poi sul luogo dell'impatto hanno trovato dei panetti di hashish. Al giovane era stata revocata la patente, una storia dolorosa cui si è aggiunto ulteriore strazio poche ore dopo con il suicidio del patrigno 43enne, salutato a sua volta in forma privata. È il parroco del Duomo a riportare Kevin nella sua dimensione di ragazzo, con sogni e progetti da ragazzo. Cercava di avviarlo e rendersi così autonomo e dare una mano alla sua famiglia. Un giovane di 22 anni con tanti progetti, ma anche cresciuto troppo in fretta per le molte difficoltà incontrate. E la prima persona a cui è sempre stato tanto vicino è stata la sua mamma. Era molto protettivo con la mamma. A mamma Florentina, al fratellino più piccolo, al papà l'abbraccio degli amici di una vita, residente a Pordenone, spesso Kevin tornava a casa e per tutti era sempre una gioia, buono, a tratti folle, generoso. Facevi tante stupidaggini, sì, ma non hanno mai cambiato quello che eri dentro. Una persona piena d'amore, generosa, capace di dare tutto senza chiedere niente in cambio. Mi mancherai ogni giorno, in ogni respiro, e adesso resta questo vuoto che fa male e che si infila sotto la pelle e non dà tregua. Ma dentro quel dolore c'è tutto l'amore che non potrò più darti e che porterò con me per sempre. Ti amo, Yubi, fino al cielo e anche oltre. È una strage senza fine quella sulle strade. C'è stato un incidente mortale lungo la regionale 11 in località Castelletto nel Veronese, nel comune di Soave. Un motociclista friulano residente in provincia di Udine ha perso la vita in un violento impatto. Secondo una prima ricostruzione, l'uomo, un sessantenne, stava viaggiando in sella alla sua moto quando, per cause ancora in corso di accertamento, ha perso il controllo del mezzo ed è uscito di strada. L'impatto è stato fatale, il motociclista è deceduto sul colpo prima ancora dell'arrivo dei soccorsi. Ed è stata portata in ospedale per accertamenti una donna coinvolta in un incidente accaduto ieri pomeriggio, poco prima delle 16, in via dell'Industria a Padova. Dovremmo avere delle immagini. L'auto sulla quale viaggiava si è scontrata con una Ferrari e un camion che trasportava rifiuti alimentato a gas. Sul posto i vigili del fuoco con i mezzi del nucleo specializzato arrivato da Mestre per lo svuotamento del serbatoio del mezzo pesante. Sulle cause dell'incidente sta indagando la polizia locale. Incidenti che vedono protagonisti tanti giovani e molte volte i giovani se la cercano, mettono in pericolo la loro incolumità con iniziative che sono più che riprovevoli. Andiamo a Pieve di Cadore da Fabio Fioravanzi che è con la sindaca Cindy Manusci. A te Fabio. Buongiorno, grazie per la linea. Siamo in municipio a Pieve di Cadore con il sindaco Cindy Manusci. Noi siamo venuti qui a Pieve in realtà per una sua ordinanza che riguarda dei giovani che rischiano stuffandosi da un ponte da cui non bisognerebbe assolutamente farlo. Però venendo all'ultimo bivio prima di Pieve ci siamo trovati con una coda infinita, tutte le macchine che andavano verso Auronzo, nessuna che imboccava l'Alemagna verso Tai, che fa parte sempre di Pieve, quindi su quella che era la strada privilegiata per Cortina, perché all'ultimo bivio il cartello aveva il cartello stesso stinto, diciamo così, non c'era l'indicazione Alemagna chiusa dalle 21 alle 6 di mattina o in caso di pioggia, quindi era Alemagna chiusa visivamente. Poi il sindaco ha verificato che l'Alemagna, lo diciamo subito, non è chiusa, è percorribile, ma o a Auronzo c'è qualcosa di fantastico oggi di cui non sappiamo e c'è un boom turistico, o tutti andavano da quella parte, parlando invece di un'Alemagna che il sindaco ci spiegava ha delle difficoltà di gestione.
Ma sicuramente sono all'occhio di tutti le difficoltà dell'Alemannia, soprattutto dopo gli ultimi episodi franosi, Cancia e poi 2 anche di San Vito. Noi eravamo rimasti ancora il 4 luglio in un summit a San Vito in cui si era detto nel giro di 15 giorni noi installiamo un sistema di monitoraggio elettronico a San Vito come c'è a Infadalto, come c'è a Cancia, in modo poi da aprire l'Alemannia regolarmente, salvo poi chiaramente in caso di allarme dato dal sistema di monitoraggio. Questo non è ancora avvenuto, ci sono dei ritardi, bisognerà capire anche perché, bisognerà interpellare in questo caso la provincia che si era presa l'onere di installare il sistema, e quindi finché non ci sarà quel sistema di monitoraggio noi andiamo un po' come dire a tentoni, bisogna capire la notte come si muove la frana e quindi nel dubbio chiudere perché non riusciamo a controllare ad occhio, e di giorno quando piove, perché chiaramente quando piove il rischio seppur minimo che qualcosa si muova sul versante c'è, e per cui insomma è una questione di sicurezza. Certo che questo chiudi apri che si è verificato negli ultimi giorni, perché si sa che da noi piove tutti i giorni e ha disorientato l'utente della strada come anche insomma i lavoratori stessi che si recano a Cortina, ed è un disagio non da poco. Lei ci spiegava prima che andassimo in onda che i pluviometri di cui sentiamo parlare, che hanno installato, sono cosa non sufficiente e diversa rispetto al sistema di monitoraggio di cui lei ha parlato adesso. Sì, il sistema di monitoraggio è più complesso e dà esattamente l'allarme quando c'è un movimento o quando comunque è in procinto. I pluviometri sono in realtà utili per il controllo visivo della frana, nel senso che sono di supporto a questo controllo che stiamo facendo. Quando piove effettivamente e supera i tot millimetri, che sono 5 o 8, adesso non ricordo esattamente, si chiude l'Alemannia per precauzione. Senza i pluviometri saremmo stati costretti addirittura a chiudere l'Alemannia anche semplicemente in previsione di un temporale, quindi affidandoci alle previsioni che noi sappiamo molto spesso essere non corrette, per cui il rischio senza i pluviometri era quello di chiudere ogni volta che c'era il sentore che poteva piovere. Il sistema di monitoraggio, quando lei auspica sia installato, sia operativo? Ma allora sarebbe dovuto essere già operativo in questi giorni, ci sono dei ritardi che non si sa a che cosa siano imputati, bisognerà un attimo indagare con la provincia sul perché di questi ritardi. So per certo che provincia e ANAS stanno già parlando sul punto, io auspico il prima possibile perché siamo a ridosso di agosto, arrivano i turisti e bisogna farci trovare pronti. Torniamo invece a quel caso di cui dicevamo all'inizio, di questa sua ordinanza su un ponte in disuso, un ponte abbandonato, un'ordinanza preventiva per evitare poi che ci siano pericoli che si vada a rischiare. Sì, è un'ordinanza per la sicurezza dei ragazzi, di divieto di tuffi, soprattutto da questo vecchio ponte sul torrente Anfela, che è un torrente che scarica molto materiale dal versante, per cui tuffarsi a ridosso di questo torrente significa anche correre il rischio di tuffarsi su materiale roccioso anziché sull'acqua. Quindi è proprio un discorso di sicurezza, perché quello che ci preme è l'incolumità dei ragazzi e non tanto chiaramente l'aspetto dell'ordine pubblico, che chiaramente farà il suo decorso, però è di preservare questi ragazzi dati anche gli episodi purtroppo tragici che si sono verificati sempre sul Piave in questi ultimi tempi. Ragazzi che purtroppo, diciamolo, dopo non sono comportati benissimo, perché qualcuno ha rimosso queste barriere. Sì, ha rimosso le barriere che noi avevamo messo, ma insomma l'importante è che capiscono il messaggio, loro e anche i loro genitori. Grazie al sindaco di Pieve di Cadore, grazie per la linea, noi restituiamo la parola allo studio. Grazie. Fabio Fioravanti, grazie al nostro operatore Stefano Bozzi, ovviamente alla sindaca di Pieve di Cadore. È ricoverato in condizioni serie all'ospedale di Treviso un 31enne di Semonzo del Grappa, che nella tarda serata di ieri è precipitato dal secondo piano di una palazzina in via Chiesa. Erano circa le 23 quando il padre con cui vive ha dato l'allarme. Sul posto è intervenuto l'elisoccorso di Treviso Emergenza. L'uomo, che ha riportato diverse lesioni, era incosciente ed è stato intubato sul posto. Stando alla ricostruzione del genitore, il 31enne era solito mettersi a disegnare di notte sul terrazzino di casa. Forse per un colpo di sonno è precipitato a terra dal secondo piano. I carabinieri stanno indagando comunque sulla dinamica
dell'episodio. La prefettura di Treviso ha comunicato che è stata segnalata dalla stazione dei Carabinieri di Zero Branco la scomparsa di Alberto Zago, di 33 anni, residente a Treviso. L'uomo è alto circa 1,85, pesa 85 kg, ha capelli marroni scuri rasati e occhi marroni scuri. Si è allontanato da un'abitazione a Quarto d'Altino nel tardo pomeriggio del 18 luglio scorso, facendo perdere le proprie tracce. Al momento dell'allontanamento molto probabilmente indossava jeans blu e una felpa nera con cappuccio. Chiunque avvisti l'interessato possa riferire informazioni utili ai fini delle ricerche attualmente in corso è pregato di contattare il 112 dei Carabinieri. E adesso andiamo a Venezia, dove sono ancora una volta in azione i borseggiatori. In particolare, particolarmente gravi sono gli interventi, i reati commessi dalla cosiddetta banda del peperoncino. Andiamo in diretta da Anna Maria Parisi, a te Anna Maria, con Tommaso Migot per la parte tecnica. Sì, buongiorno direttore. Una violenza che lascia il segno e non solo sulla pelle. È accaduto qui nel cuore di Venezia, a Campo San Zulian, a metà strada tra San Marco da una parte e Rialto dalla parte opposta, quando ieri a quest'ora una famiglia di turisti brasiliani è stata aggredita da un gruppo di borseggiatori che pur di mettere in atto il loro piano criminale hanno spruzzato in volto uno spray urticante potentissimo. Il risultato: chiazze arancioni vistose sul volto e sul corpo della famiglia, padre, madre e la bimba di appena 10 anni. È nata anche una colluttazione con il padre che, nel tentativo di difendere i suoi cari, è stato buttato violentemente da uno dei borseggiatori contro una delle vetrine del campo. Insomma, un fatto gravissimo con un segno indelebile un'altra volta non soltanto alla città, all'immagine della città, ma anche a questa famiglia di turisti che certamente non dimenticherà la vacanza a Venezia. E noi abbiamo sentito anche Lady Pickpocket, colei che insegue i borseggiatori, Monica Poli. Sentiamo cosa ci ha detto e poi nuovamente linea a te, direttore. Questa banda è presente nel nostro territorio da diversi mesi, è conosciuta da molti commercianti proprio per la loro aggressività sia fisica che verbale. Non esitano a spruzzare lo spray peperoncino quando sono scoperti. Ricordiamo l'episodio più grave avvenuto a novembre 2024, i danni di un cameriere, quando uno di loro prima spruzzò lo spray peperoncino e poi lo colpì con un pugno all'occhio, causandogli una prognosi di 30 giorni. Ieri purtroppo le vittime è una comitiva di brasiliani, cosa grave che sono state colpite anche una bimba di 10 anni ed una ragazza, con uno spray al peperoncino che a questo punto ci chiediamo quanto legale sia, viste le macchie che avevano sul corpo, e ci chiediamo anche quanto tempo ancora questi criminali debbano restare sul nostro territorio. Non è possibile che questa banda padroneggi a casa nostra senza che non vengano presi seri provvedimenti. Ci dispiace per la famiglia, di certo non avranno un bel ricordo di Venezia, ricorderanno questa aggressione subita e non la bellezza di Venezia. Monica Poli, Lady Pickpocket, sempre impegnata nella sua crociata contro i borseggiatori. Grazie ad Anna Maria Parisi e a Tommaso Migot per il collegamento. Oggi in regia Renato Capoi e Andrea Basso, e andiamo a Vicenza, dove
furti estivi all'interno degli istituti scolastici. Si susseguono presi di mira questa volta i distributori di merendine. La scuola Fogazzaro ha messo delle sbarre alle finestre, è il terzo in un mese, dicono, e Luisa Bertini e Cristian Roque Allende sono al liceo Fogazzaro di Vicenza con la vicepreside Francesca Baron Toaldo. Siamo all'interno del liceo Fogazzaro di Contraburci, dove si registra l'ennesima incursione dell'ultimo mese notturna. Nel mirino le macchinette dei distributori automatici, ce ne parla la vicepreside che è con noi. Cos'è successo? Allora, ieri mattina per la terza volta, purtroppo nell'arco di un mese, quando sono arrivata a scuola mi hanno comunicato che nella notte, prima mattina diciamo, perché erano verso le 3 di mattina, sono entrati di nuovo rompendo la finestra e nel tempo breve, 10-15 minuti dell'arrivo dei Rangers, comunque hanno scassinato nuovamente le macchinette, i distributori di bevande, caffè, eccetera. Ecco, episodio che si ripete in un mese per la terza volta. Sì, allora diciamo che entrano sempre da questo lato, per cui la prima volta avevamo provveduto a mettere una sbarra nella finestra, diciamo, distrutta. Dopo l'intervento di domenica notte, già da ieri mattina abbiamo fatto intervenire la ditta e abbiamo messo una sbarra su tutte le finestre del piano terra, in maniera che non possano più aprirle, insomma, dall'esterno. Durante la notte vengono tutte sbarrate e quindi è impossibile l'accesso. Più il danno che non il bottino effettivo. In questo periodo sì, perché mentre a giugno c'erano gli esami di Stato e quindi la scuola aveva ancora alunni, commissioni, docenti che lavoravano, adesso ci sono solo gli uffici, insomma, quindi effettivamente non credo che abbiano trovato un gran bottino questa volta, però hanno distrutto di nuovo tutte le macchinette. Ecco, voi vi siete già attrezzati con le sbarre e chiedete comunque maggiori controlli, maggiori sicurezza anche per quello che riguarda la via? Sì, insomma, sarebbe importante che questi episodi non accadessero più, insomma, 3 volte in un mese è un numero elevato. Grazie a Luisa Bertini. Andiamo a Bassano del Grappa, dove una 25enne bassanese da almeno 5 anni picchiava e minacciava la madre. È stata prima allontanata e poi arrestata dai carabinieri. 10 giugno aveva il divieto di avvicinarsi alla madre, ma ha violato il provvedimento finendo in carcere. Una 25enne bassanese, almeno dal 2020, aveva ripetutamente maltrattato la madre con cui viveva, con minacce, ingiurie e percosse. Solo lo scorso 26 aprile delle violenze era stata fatta denuncia ai carabinieri di Bassano del Grappa. La giovane, su provvedimento della Procura della Repubblica di Vicenza, era stata così allontanata dalla casa familiare e anche dal comune di Bassano, con obbligo di presentazione quotidiano alla polizia giudiziaria nella stazione carabinieri di Marostica. Lo scorso sabato 19 luglio, nel tardo pomeriggio, la 25enne si è presentata sotto l'abitazione della madre suonando insistentemente al citofono, chiedendo di poter entrare in casa, a suo dire, per prelevare alcuni effetti personali. La madre, allarmata, ha chiamato subito i carabinieri, che sono tempestivamente arrivati, trovando la giovane all'esterno della residenza e quindi in violazione del decreto che gravava su di lei. È stata quindi arrestata e portata nella casa circondariale di Montorio a disposizione dell'autorità giudiziaria. Servizio di Mirko Cavallin. È sempre a Bassano del Grappa, che non è più un'isola felice come Rovigo, e che erano una volta oasi di pace e da cui non arrivavano notizie di cronaca nera. Sono entrati in azione nuovamente i truffatori dello Specchietto, vittima un 80enne. Truffatori dello Specchietto nuovamente in azione. Questa volta la vittima è un 80enne residente a Valbrenta. L'anziano, alla guida della sua auto, stava uscendo dal parcheggio di un bar in via Trento a Solagna quando è stato fermato da uno sconosciuto che lo ha accusato di aver danneggiato lo specchietto retrovisore dell'auto, mostrando segni sulla carrozzeria per convincerlo del danno che avrebbe causato. È a questo punto che è scattata la richiesta di 700 euro come risarcimento danni. L'80enne, spaventato, ha subito acconsentito a pagare,
ma non avendo a disposizione contanti si è recato in un vicino bancomat per prelevare la somma senza batter ciglio. Vista la disponibilità dell'anziano, il malfattore non ci ha pensato due volte e ha inscenato un ulteriore danneggiamento al veicolo, chiedendogli altri 700 euro di indennizzo. Anche in questo caso l'ignara vittima ha avviato il prelievo, ma avendo superato il limite giornaliero ha potuto prendere solo, si fa per dire, 300 euro. Per completare la cifra richiesta ha quindi invitato il malvivente a casa sua per consegnargli il resto del contante. Ma arrivati a casa ha raccontato alla moglie l'accaduto e la donna si è subito insospettita, tanto che è uscita per chiedere spiegazioni al truffatore che aspettava fuori. Quest'ultimo, vista la malparata, si è dileguato. Scattata la denuncia, i carabinieri hanno avviato le indagini. Grazie alle immagini delle telecamere della videosorveglianza hanno identificato un 35enne siciliano arcinoto per gli stessi reati, denunciato per truffa. Avanzata contestualmente la richiesta del foglio di via obbligatorio dai comuni di Valbrenta e Solagna. Servizio di Vanessa Banzato. Andiamo adesso in diretta a Mogliano Veneto da Edi Caliman e da Nicoletta Rizzetto per una multa record comminata ad un venditore ambulante di fiori. A te Edi. Direttore, buongiorno, siamo a Mogliano dove è stata inaugurata pochi giorni fa questa nuova piazza. Oggi si toglieranno anche questi separatori del traffico per la nuova viabilità. Torneremo anche su questa questione, ma proprio da questa piazza è partito un fatto di cronaca nel weekend che sta tenendo banco a livello politico e morale proprio qui a Mogliano. Una multa da 5.000 euro data a un venditore di rose, rosario o scioppi, così come lo chiamano qui in città, per aver appunto venduto delle rose. Una multa data dai vigili urbani in tutta legalità, però è una multa che le opposizioni ma anche i cittadini dicono sono troppi soldi per un ambulante. Con me c'è Giacomo Nilandi, esponente dell'opposizione e del PD cittadino. Giacomo, insomma, una multa che, a cui voi non ci state, sostanzialmente sono troppi soldi. Sì, è una multa estremamente sproporzionata, il che non significa assolutamente legittimare la vendita illegale, significa semplicemente avere un senso della misura delle cose. Rosario è, voglio dire, per noi un'istituzione popolare e cittadina, ma a prescindere da questo è una persona che non ha le condizioni reddituali per potersi permettere una condizione del genere. E proprio perché secondo noi la sanzione amministrativa deve avere anche una chiave educativa, ci domandiamo cosa ci sia di educativo nel momento in cui si schiaccia una persona con una multa così esosa che si sa già che non potrà mai pagare. Grazie Giacomo Nilandi, questa è la posizione dell'opposizione. Con me però c'è Alberto Ortolan, che conosce Rosario da tantissimi anni. A lui ha fatto le prime fototessere quando è arrivato in Italia, vero? Sì, grazie Alberto di essere con noi. Perché Alberto Ortolan qui con noi, direttore? Perché Alberto dopo questa multa ha deciso, vorrebbe, il suo desiderio, esatto, all'amico Rosario. Okay. Fare una petizione all'amico Rosario. Prima di tutto la bellezza viene dal cuore, aiutiamo Rosario, facciamo una petizione perché questa multa venga estinta, cioè sostanzialmente una colletta affinché le persone, i cittadini che sono affezionati a Rosario, che vedono passare ogni weekend, ogni sera qui da oltre 20 anni, insomma, riescano a pagare questa multa per lui. Sì, cara. E Alberto è molto emozionato anche perché dice appunto come crede molto nel cuore. È difficile stare dietro a un obiettivo visto che ne sono sempre davanti. Ecco perché Alberto ha fatto il fotografo per tantissimi anni e proprio questo cuore, quello che esce oggi da Mogliano, direttore, il fatto di cronaca che in assoluta legalità è stata data questa multa, ma esce un po' al lato umano e il risvolto morale di questa storia, e quindi vedremo se riuscirete insomma a raccogliere questi fondi e poter pagare. Che a tutti i moglianesi, a chi conosce anche Rosario eccetera, che mettono una quota, si può fare anche qualcosa, anche un gioco eccetera, per cercare di pagare questa multa di 5.164 euro per l'esattezza. Così insomma da Mogliano questo appello, direttore, ti restituisco la linea.
Grazie Erika Liman e Nicoletta Rizzetto. Andiamo avanti con altri problemi dei centri storici. Vi abbiamo detto cosa è successo purtroppo a Rovigo, una lite e una rissa con un ragazzo ucciso, un altro ferito gravemente, e anche a Vicenza è tornata la movida violenta come ogni estate. Un giovane è stato picchiato da altri 2 ragazzi, uno è stato arrestato, l'altro aggressore è attualmente ricercato. È successo tutto nel centro storico della città. Movida violenta. Tutto succede nel cuore di Vicenza, a Ponte degli Angeli. Un ragazzo viene picchiato da 2 giovani. Sono le 11 di sera quando davanti a un locale una lite degenera in violenza. Protagonisti 3 nordafricani. Forse a far scattare la scintilla che incendia gli animi è un apprezzamento a una ragazza. La discussione sfocia in aggressione. I 2 che si trovano con la ragazza avrebbero reagito con calci e pugni, scaraventando il giovane per terra. Mentre uno lo malmenava, l'altro sarebbe riuscito a rubargli il borsello con all'interno il portafogli. Scatta l'allarme, arriva una pattuglia della questura che trova la vittima ferita al volto. Uno dei 2 giovani aggressori viene arrestato in flagranza di reato con l'accusa di rapina aggravata e lesioni. Il complice, invece, riesce a fuggire dileguandosi per le strade del centro storico. Il ferito, portato al pronto soccorso, avrebbe riportato contusioni multiple e lesioni facciali, ma le sue condizioni non sarebbero gravi. Adesso gli investigatori, grazie alle testimonianze e agli occhi elettronici di videosorveglianza, stanno cercando di risalire al fuggitivo. Intanto il sindaco Giacomo Possamai assicura massima attenzione. L'attenzione è massima da parte della prefettura, della questura, dei carabinieri, della Guardia di Finanza, di tutte le forze dell'ordine, ma anche da parte della polizia locale. Non è ammissibile che in città vengano fatti di inciviltà vera e propria come questo, risse tra ragazzi giovanissimi, perché non c'è in alcun modo giustificazione di fronte a situazioni come questa. Tra l'altro la polizia è prontamente intervenuta l'altra sera, in questo momento sta anche indagando sui responsabili di questa rissa. C'è stata un'aggressione in pieno centro a Mestre, una baby gang che ha pestato brutalmente un minorenne. Vediamo. In merito al grave episodio che è accaduto venerdì, tra l'altro di giorno, che ha visto questo ragazzino vittima di un'aggressione da parte di alcuni suoi coetanei, io esprimo tutta la mia vicinanza, anche da mamma, al ragazzino coinvolto e alla sua famiglia. Le parole di vicinanza dell'assessore Pesce al minorenne pestato selvaggiamente dal branco in pieno giorno tra negozi aperti di via Don Tosatto, proprio sotto la sede dell'ULSS 3 a Mestre, a poca distanza dall'ospedale dell'Angelo. La vittima, come detto, un minorenne italiano aggredito venerdì scorso tra le 15 e le 17 da una baby gang, un gruppo di 7-8 coetanei, per lo più di nazionalità straniera. Secondo le prime ricostruzioni, il minorenne sarebbe stato insultato, accerchiato e picchiato brutalmente con calci e pugni anche al volto dal branco, per motivi ancora da chiarire e al vaglio degli inquirenti con la questura incaricata delle indagini. Il ragazzino, dopo il pestaggio, rimasto sanguinante, riverso a terra sull'asfalto sotto gli occhi terrorizzati, attoniti dei passanti che non hanno esitato a intervenire. Sono stati proprio loro a chiamare i soccorsi, arrivati nel giro di pochi minuti con le volanti della polizia e l'ambulanza con i sanitari del 118. Alla vista delle sirene il branco si è dato alla fuga, disperdendosi tra le vie circostanti. Confido veramente pienamente nell'operato delle forze dell'ordine che sono già al lavoro per fare piena chiarezza sull'accaduto e identificare i responsabili. Il ragazzo ferito ma cosciente è stato soccorso e trasportato in ospedale, dove è stato trattenuto per ore in osservazione al pronto soccorso. Le sue condizioni non sarebbero gravi, ma profondo lo shock, così come i traumi e le ferite riportati. Le forze dell'ordine hanno avviato le indagini per risalire agli aggressori, come detto, anche grazie alle testimonianze dei passanti e negozianti e alle immagini delle telecamere di videosorveglianza. Servizio di Anna Maria Parisi. Andiamo avanti con la lotta all'abuso di alcol a Jesolo. Sono state ritirate 3 patenti e comminate 10 sanzioni.
Attimi di tensione sabato sera sull'arenile di Piazza Mazzini a Jesolo, quando due ragazzi e una ragazza avrebbero minacciato dei coetanei con uno strumento che sembrava un taser. All'indomani i controlli della polizia locale si sono concentrati all'alba sulla sicurezza stradale in uscita dalla località. 3 le patenti ritirate a giovani alla guida in stato di ebbrezza. Nel cuore del Lido sono state elevate anche una decina di sanzioni per vetroalcolici al di fuori dei locali. La polizia locale, come le scorse estati, sta attuando dei controlli che vengono effettuati in Borghese lungo le strade del Lido. Proprio nell'ambito di questi controlli, nei giorni scorsi un locale è stato sanzionato per ben 2 volte, colto nel somministrare alcol ai minori di 18 anni, e le conseguenze sono appunto quelle di legge. Nei giorni scorsi un altro locale è stato colto sempre via Bafile mentre somministrava alcol ai minori. L'attenzione dell'amministrazione verso chi somministra alcolici è massima. Abbiamo deciso di intraprendere già dall'insediamento di questa amministrazione una linea, direi, dura, perché riteniamo che ci sia una responsabilità che sta in capo a chi gestisce un bar, un'attività di somministrazione, di non somministrare appunto alcol ai minori. Facciamo un appello a tutti gli operatori alla massima responsabilità, anche se è un fenomeno assolutamente marginale. Riteniamo sia doveroso avere la responsabilità nei confronti dei minori in crescita e nei confronti anche del tema della sicurezza nella nostra città. Sul fronte della sicurezza, infatti, nei giorni scorsi il prefetto Darcopellos ha anche confermato per le prossime settimane estive le zone rosse, nei giorni di massima affluenza e in occasione dei grandi eventi. E intanto il controllo del territorio anche per i moltissimi furti messi a segno da bande di predoni dell'est, ma anche da nordafricani. Almeno una decina i furti tentati o andati a segno a Refrontolo, mentre in piazza andavano in scena i festeggiamenti per la santa patrona del paese. Probabilmente hanno preso questa occasione nella quale la gente si riversa in piazza per questa festa che da noi è molto sentita, e hanno cercato di entrare in diverse abitazioni. Hanno colpito soprattutto la zona del centro, 2 vie in particolare, Vernazza e via Vittoria, qualcosa via Rorè. Ladri scatenati domenica sera a Refrontolo, mentre gran parte della cittadinanza era riunita in piazza Fabbri per assistere allo spettacolo pirotecnico in occasione dei festeggiamenti per Santa Margherita. Poco meno di una decina i furti tentati o andati a segno, denunciati dai residenti e carabinieri, ma i colpi sarebbero di più. In alcuni casi, infatti, i malviventi sono stati messi in fuga dai proprietari di casa o dall'allarme. Dove sono riusciti ad entrare hanno portato via contanti e gioielli in oro. In un caso si sono spinti oltre. Hanno cercato di portare via un armadio con dei fucili da caccia dentro, in maniera un po' strana, perché poi chiaramente è un armadio pesante, l'hanno abbandonato nella vicinanza dell'abitazione, perché non ce la facevano evidentemente a portarlo, quindi furti un po' così, un po' strani. Ecco, io credo che loro andassero in cerca veramente di pochi soldi, di qualche oro facile da smerciare, da vendere. Ladri che non si sono fermati nemmeno di fronte alla presenza in casa dei proprietari, come è accaduto in una villetta della centralissima via Vittoria. Marito e moglie erano a letto nella stanza al secondo piano quando i malviventi sono entrati dopo aver forzato questa finestra del piano terra. Quindi sono entrati mentre voi eravate in casa? Sì, a letto, sopra. Sono entrati e sono tornati anche fuori di là, perché la porta dietro ha la chiave dentro. Potevano aprire e andare fuori anche dietro, ma sono tornati di là. Avete rischiato di trovarveli davanti? Sì, per fortuna non sono venuti di sopra, perché è meglio che se prendevano anche qualcosa. Avevano aperto un po' i cassetti qui in cucina. Solo al mattino, quando la signora si è alzata, si è accorta di quanto accaduto ed è stata colta da malore. Andò su a chiamarmi mio marito, mi era messo tutto. Si è sentita male? Sì, poi mi aveva un infarto, non mi aveva infarto, non mi aveva altro. Uno stato d'angoscia che accomuna le vittime dei furti di domenica sera. La cosa peggiore è che appunto entrando in casa danno fastidio alle persone, mettono paura, insomma questa è una cosa che poi lascia il segno anche nel periodo a venire. Un raid che arriva a pochi giorni dalla nascita a Refrontolo del controllo di vicinato, che al momento conta 5 referenti e una cinquantina di cittadini iscritti. Io ne approfitto proprio per invitare i cittadini ad iscriversi a questi gruppi. Il nostro consigliere di riferimento è il consigliere Roberto De Stefani, quindi se qualcuno vuole iscriversi può fare riferimento a lui e lui manderà poi i 5 referenti che sono distribuiti nel nostro comune.
Il video di Francesca Bozza è come se non bastassero i ladri, ci si mette il maltempo a mettere in ulteriori difficoltà i sindaci. Pieve di Soligo sconvolta da una intensa ondata di maltempo. Sentiamo anche il sindaco di Pieve Soldan. Una tromba d'aria che ha coinvolto quante case? Una decina di case, diverse aziende. Il problema più grande lo abbiamo su questo borgo nella località del Patean, perché un capannone con delle Eternit e diversi annessi rustici sono volati praticamente via, quindi hanno contaminato anche delle aree agricole. Adesso dovremo capire come riuscire a intervenire nell'immediatezza proprio per rimuovere il materiale. Siete anche senza corrente? Attualmente sono senza corrente perché è caduto un albero, mi sembra in comune di Farei Soligo. Enel Distribuzione si è attivata subito, stanno cercando appunto di riparare questo danno per ridare al borgo la corrente. La strada è rimasta, adesso è chiusa per il momento? La strada l'abbiamo chiusa in via precauzionale perché alcuni elementi di Eternit sono caduti, si sono anche sbriciolati, quindi dovremo capire se intervenire con una pulizia specifica proprio per la rimozione della via e anche per garantire il ripristino delle attività che ci sono. Sindaco, si parla proprio di una tromba d'aria vera e propria? È stata una tromba d'aria, sì. Non è la prima volta per Pieve di Soligo? No, diciamo che mancavano 2 giorni per festeggiare purtroppo l'episodio di 2 anni fa, del 2023, che era il 23, in cui questa zona è stata colpita da una grandinata molto violenta e anche da una tromba d'aria, che poi si è ripetuta anche ad agosto, quindi diciamo non ci porta bene il fine del mese di luglio. Soprattutto pensiamo alle famiglie, la cosa fortunata è che non ci sono stati feriti, non ci troviamo nella condizione di evacuare in questo momento famiglie e altro. Questo palo è stato completamente contorto e distrutto, la base è ancora fissa a terra e il cartello è qui. Quindi per spiegare qual è stata l'energia che ha sprigionato in questo punto questa tromba d'aria. Una forza davvero pazzesca. Direi di sì, quegli alberi che non ci sono più in questo momento si trovano a circa 60-70 metri di distanza. Sentiamo le voci raccolte da Daniela Sizia tra i residenti nella zona colpiti da questo tornado. Sentiamo. È successo tutto in un battibaleno perché diciamo non è che fosse stato sereno, c'era il nero sì del temporale, ma in 30 secondi poi che è arrivato sto tornado che ha divelto tutto veramente. Eri a casa quando è successo? Sì, ero a casa, ho cercato di ripararmi per fortuna perché cadevano tutte le tegole del tetto, come vedete che... È riuscito a scappare? Sono riuscito a scappare, sì. Gridavo per mia mamma perché era andata per chiudere la serra e ha disastrato tutto in pratica. Danni tanti abbiamo visto? Parecchi. Adesso speriamo bene che ci sia qualcuno. È venuto il sindaco, sono venuti quelli della protezione civile. Sto aspettando i pompieri perché mi mettano in sicurezza le tegole. Una tromba d'aria, sì, ma una cosa impressionante. Ma veramente impressionante, c'è da far paura, non avevo mai visto una cosa del genere. Ha perfino sollevato questa botola di cemento. L'ha sollevata questa? Questa l'ha sollevata e l'ha portata di qua, che c'erano i fiori sopra, qua è tutto il materiale che ormai abbiamo ammucchiato. Anche lì Anche di qua, guardate solo cosa è successo. Siete senza corrente ora? Siamo senza corrente perché un tetto di un altro signore ha divelto i fili elettrici e stanno cercando di riparare, insomma. Ecco. Quanti danni? I danni non so, sono ancora da quantificare. Ma cosa ingenti comunque, non lo so, una piccola tromba d'aria, non so cosa sia. Ma gli è stata distrutta tutta la sua serra? Come scusi? Distrutta tutta la sua serra? No, parzialmente, questa qua è andata completa. Però le altre sono rimaste in piedi. È stato tutto all'improvviso? In giro di 1 minuto fatto e risolto il problema. 1 minuto, non di più. E le cose dentro la serra sue? Era tutto in giro, questa qua era tutto fuori. Adesso è stato sistemato, messo a posto, ho raccolto un po' le immondizie e il resto dentro. Questa qua c'erano dei cetrioli e dei pomodori freschi, piccolini, e quelli sono andati tutti. Alberi che sono volati fino a qua? Sì, la trova alla lamiere, trova per un centinaio di metri, trova ancora coperture dei signori così. Tanta paura. Tutti in un attimo, ha visto le cose, non so neanche a mi spiegarmi, mi veniva addosso sedie, di tutto e di più. I miei cani avevano paura, si sono rifugiati dietro. Poi 1 minuto
poi venirsi dentro. Un disastro. Non so se stanno a dormire. Brutto. Alberi caduti e strade allagate anche nel Pordenonese. Una violenta perturbazione ha colpito nella mattinata di oggi, lunedì 21 luglio, il territorio pordenonese, accompagnata da piogge intense e forti raffiche di vento. Il maltempo ha interessato in maniera diffusa l'intera area, causando disagi e danni in più comuni. Il territorio più colpito è stato quello di San Vito al Tagliamento, dove si sono registrate diverse cadute di alberi, in particolare all'interno di proprietà private. Nei pressi del cimitero comunale, inoltre, un albero è finito sulla carreggiata, rendendo necessario l'intervento dei vigili del fuoco per liberare la strada e ripristinare la circolazione. Un episodio simile si è verificato anche a Villotta di Chions, dove un albero è caduto nei pressi dell'ingresso dell'autostrada A28, richiedendo un pronto intervento per la messa in sicurezza dell'area. Problemi anche nella frazione di Prodolone, sempre nel comune di San Vito al Tagliamento, dove via del Zuc è stata completamente allagata. Le forti precipitazioni hanno infatti messo in crisi il sistema fognario. I tombini non sono riusciti a smaltire l'acqua, provocando disagi ai residenti e allagamenti in prossimità delle abitazioni. Io abito in una zona purtroppo sempre precaria, perché ogni volta che viene qualche acquazione chiamato bomba d'acqua, a me entra l'acqua nel cortile. Mancava 1 centimetro che entrasse nella mia abitazione. Abbiamo appena finito di pulire e di raccogliere l'acqua e qua è una disperazione. Tutto bagnato, tutto un disastro. Pensate voi che bella vita. Nel pomeriggio un'ulteriore perturbazione ha interessato nuovamente il Pordenonese. In questo caso si segnala una grandinata che ha colpito i comuni di Roveredo in Piano e Fontana Fredda, dove si è verificata anche la caduta di alcuni alberi. Forti piogge hanno interessato anche i comuni limitrofi, con un acquazzone che si è abbattuto su Maniago. Un'ondata di maltempo breve ma intensa che, nonostante la forza della pioggia e del vento, ha fortunatamente provocato danni contenuti. Sono attese molte personalità del calcio italiano oggi pomeriggio a Bassano del Grappa per il funerale di Sergio Campana. L'avvocato morto sabato a quasi 91 anni è stato giocatore dell'Anerossi Vicenza e del Bologna, prima di fondare nel 1968 l'Associazione Italiana Calciatori, il primo sindacato della categoria. Campana nel 2018 è entrato a far parte della Hall of Fame del calcio italiano. Nel 2002 era stato insignito del premio San Bassiano e a Bassano, sua città natale, aveva anche fondato nell'80 il Panathlon assieme ad altre personalità di spicco, tra cui l'arbitro Luigi Agnolin. Il funerale di Sergio Campana sarà celebrato oggi alle 16 nella chiesa di San Francesco. Le offerte raccolte saranno devolute alla Fondazione Città della Speranza. Andiamo in pubblicità, ma state con noi perché avremo tra poco qui in studio in diretta l'assessore regionale all'agricoltura e al turismo Federico Canerra. A tra poco. Di nuovo in diretta con l'assessore all'agricoltura e al turismo della Regione del Veneto, Federico Canerra. Assessore, grazie, bentornato, grazie molto. Telespettatori. Allora, partiamo da una polemica così scatenata dal candidato del centro-sinistra, Giovanni Manildo, che ha rimproverato al Veneto, alla Regione del Veneto, all'attuale giunta una trascuratezza nella gestione dell'agricoltura. In particolare ha parlato dei tagli che sono stati voluti dall'Unione Europea e che pare possano essere particolarmente dannosi per la nostra regione. È così? Sì, il problema, guardi, è che il candidato Manildo ha fatto confusione, ha messo insieme due cose che non c'entrano nulla, perché un conto è parlare del taglio del 20% che la Commissione europea, la von der Leyen, quindi gente sorretta anche dal centro-sinistra a livello europeo, sta portando avanti in agricoltura, che creerà tantissimi danni al mondo dell'agricoltura.
così come la creazione del cosiddetto fondo unico, cioè cos'è che vogliono fare? Vogliono mettere assieme tutti i fondi europei che adesso sono distinti, e ce n'è uno specifico, la PAC in particolare, per l'agricoltura, lo vogliono mettere assieme a tutti gli altri, quindi ne faranno uno unico, lo daranno in gestione agli Stati nazionali e gli Stati nazionali dopodiché decideranno come ripartire queste risorse. In più sarà del 20% in meno, quindi l'agricoltura dai 367 miliardi totali che aveva a livello europeo sarà circa sui 300 miliardi. Allora, questa è una preoccupazione che tutti abbiamo, ma dire, come dice il candidato Manildo, che la Regione non ha fatto quanto doveva fare in ambito agricolo è assolutamente errato, perché i numeri dimostrano chiaro che la Regione Veneto è la prima regione in Italia per quanto riguarda target raggiunti. Abbiamo investito più di 1,5 miliardi, questo 1,5 miliardi ha generato investimenti per 2,4 miliardi, abbiamo sostenuto i giovani imprese, le donne, tutta l'agricoltura diciamo di precisione, tutta la ricerca, l'innovazione tecnologica e soprattutto le misure agroambientali. Quindi voglio dire, abbiamo finanziato più di 7.000 aziende che hanno fatto investimenti innovativi sul territorio e ci è riconosciuto, guardi, io vengo da 3 giorni di incontro a Sibari, a Catania, tutte le regioni, tutti gli assessori regionali assieme al Ministro abbiamo discusso di queste tematiche qua. Abbiamo discusso effettivamente del tema del fondo europeo e della mancanza di finanziamenti europei però, ma abbiamo anche dimostrato come ci siano le regioni e tra cui la Regione Veneto, che è la prima, che dimostra la propria capacità nell'investire nell'ambito agricolo. Ecco, Assessore, in queste critiche Giovanni Manildo fa anche riferimento al fotovoltaico, no? E dice il fotovoltaico è senza controllo, ci sono pannelli dappertutto, non c'è equilibrio, soprattutto mi pare si riferisse al fotovoltaico appunto che poi va a interessare aree anche agricole. Sì, ma guardi, vede, anche qui io capisco alcune perplessità sul fotovoltaico che tra l'altro sono state denunciate anche da noi, dalla Regione Veneto, ma sono in ambito nazionale, non in ambito regionale. È per questo che non capisco l'attacco di Manildo alla Regione Veneto, perché la Regione Veneto in realtà è stata una delle poche che da questo punto di vista ha cercato anche di disciplinare la materia con una legge regionale, andando a individuare aree idonee e aree non idonee, cercando anche di far sì che non ci siano le speculazioni da parte di coloro i quali vogliono venire nel territorio a investire, diciamo, a fare centinaia di ettari, ma dando invece la possibilità a piccole aziende agricole di fare una piccola parte del proprio territorio a fotovoltaico, ma per crearsi l'energia per la propria azienda agricola, cioè il sostentamento, che è esattamente un'altra cosa, che tra l'altro questo non è obbligatorio che avvenga per forza in terreno agricolo. Quindi voglio dire, anche qui c'è una confusione tra, diciamo, il ruolo che la Regione ha avuto in questi anni, secondo me buono, per me addirittura eccellente, ma dopo è ovvio che ognuno porta l'acqua al proprio mulino, ma voglio dire con quello nazionale o addirittura europeo che in effetti ci preoccupa. Però in Europa il PD comanda, cioè in Europa il PD è un partito di maggioranza e dovrebbe invece che attaccare le singole regioni, il sistema regionale, dovrebbe andare in Europa a difendere, tant'è vero che guardi, lo stesso Nardella mi ha invitato, che è un esponente nazionale, esatto, che è europarlamentare, ex sindaco di Firenze, mi ha invitato a un convegno a settembre dove il PD europeo vuole appunto discutere di queste tematiche. Quindi non capisco questo atteggiamento, voglio dire, del candidato Manildo nell'attaccare la Regione Veneto quando, voglio dire, loro stessi sanno che il problema è europeo. Ecco, il centro-sinistra peraltro a livello nazionale accusa la maggioranza di disinteresse per quanto riguarda la lotta ai cambiamenti climatici, l'abbassamento delle emissioni, la questione del Green Deal. Ma guardi, anche su questo io parlo per il Veneto. Allora, il Veneto è inserito in pianura padana. In pianura padana è difficile fare agricoltura, soprattutto agricoltura, diciamo, sostenibile, biologica,
perché le condizioni pedoclimatiche in questo territorio sono difficili. Un conto è fare biologico in Veneto, in Lombardia, in Emilia Romagna anche, rispetto alla Sicilia per il tipo di clima che hanno. Nonostante questo abbiamo investito tantissimo, aumentando le percentuali di biologico, ma soprattutto investendo su determinate tematiche che sono considerate sensibili. Penso tutto al tema della riduzione dell'azoto, del PM10, tramite l'ammoniaca, che è un precursore del PM10, che alcuni attestano ai reflui zootecnici, quindi alle stalle. Allora cosa abbiamo fatto noi? Abbiamo utilizzato gran parte delle nostre risorse del CSR per far sì che ci fossero finanziamenti per coprire i vasconi, in maniera da evitare appunto che ci sia la creazione di CO2, oppure per l'acquisto di strumenti che iniettano sottoterra il liquame per evitare appunto che evapori e che crei questa. E guardi, il primo stanziamento che abbiamo fatto noi, ci sono arrivate domande per il doppio dello stanziamento. Sa cosa abbiamo fatto? Abbiamo fatto un tavolo verde subito e proprio per dare una risposta a tutti gli agricoltori abbiamo spostato le risorse e abbiamo fatto lo scorrimento delle domande, sicché abbiamo finanziato tutti su questo tema. Ora, dire che la Regione Veneto su queste tematiche del cambiamento climatico, no, diciamolo così, o comunque delle politiche ambientali in ambito agricolo non abbia fatto molto, guardi, mi viene da dire che è esattamente il contrario. Signore, grazie, è un quadro molto esauriente sull'agricoltura del Veneto e passiamo anche all'altro titolo che riguarda la seconda fumata nera, un vertice per la scelta del candidato del centrodestra. Ieri sera eravamo in diretta, era in corso questo vertice tra Giorgia Meloni, Matteo Salvini, Antonio Tajani e Maurizio Lupi, leader del centrodestra, e aspettavamo un nome, un'indicazione, poi invece tutto è stato rinviato ancora una volta. Su questo vediamo un servizio e poi ne parliamo. Sentiamo. So che c'è un incontro, non so se sia quello di rimente per trovare una soluzione. È abbastanza pessimista il segretario trevigiano e parlamentare della Lega Dimitri Coin sulla possibile fumata bianca per il candidato del centrodestra in Veneto. Troppi equilibri ancora da trovare in quel manuale Cencelli che, nonostante le epoche, continua ad essere ampiamente utilizzato dalla politica. Dello stesso avviso anche il coordinatore veneto di Fratelli d'Italia. Mi pare evidente che dei incontri di questo tipo ce ne siano stati e ce ne saranno, e credo che i nostri leader saranno in grado di fare la scelta migliore per dare continuità al governo di centrodestra anche di questa regione, dopo quello che facciamo brillantemente al governo. Quindi se ne sono fatti, si fa e se ne faranno ancora? Ma sì, ma io credo di essere l'unico che non può essere tacciato di aver messo bandierine da qualche parte. Io ho sempre detto che l'importante era l'unità del centrodestra. Da una parte i risultati delle ultime elezioni con relative percentuali da far pesare sulla scelta, dall'altra la variabile Zaia con quella lista che potrebbe fare la differenza della Lega rispetto sicuramente a Forza Italia ma anche a Fratelli d'Italia. Il Doge uscente continua la tattica attendista confermata dalle ultime dichiarazioni neutre sia sull'incontro romano che sul suo possibile futuro ministeriale, mentre dal Veneto la Lega continua a ribadire che dopo Zaia ci dovrà essere comunque un leghista. Di fatto Fratelli d'Italia, il consenso che ha avuto sia le politiche che le europee in Veneto è un consenso assolutamente importante, però noi non dobbiamo dimenticarci che abbiamo governato per 15 anni con Luca Zaia la regione del Veneto. Questo governo è sotto gli occhi di tutti ed è stato un governo assolutamente positivo. Quindi la classe politica, classe dirigente che ha dimostrato in Veneto di saper lavorare c'è tutta. In questo scenario poi c'è Forza Italia con Flavio Tosi deciso a non cedere posizioni nei confronti della Lega. Ecco che in questo gioco di pesi e contrappesi un nome di mediazione potrebbe essere quello del sindaco di Treviso e presidente ANCI Veneto Mario Conte, che dal canto suo chiede a tutti di concludere candidato e data delle elezioni il prima possibile. Importante fare sintesi, decidere chi sarà il candidato del centrodestra e poi cominciare a parlare di temi e di visione di territorio e dei veneti, perché parlando con la gente per le strade, nelle piazze, nei mercati cominciano a non sopportare più questo tira e molla e ci chiedono di essere responsabili e di cominciare concretamente a parlare di visione e di quelli che sono i temi che preoccupano o che incuriosiscono gli elettori. Un sentimento che il centro-sinistra ha già intercettato, tanto è vero che il loro candidato inizierà già sabato prossimo la campagna elettorale.
a Treviso inizieremo ufficialmente la sua campagna elettorale con una manifestazione pubblica che si terrà al Parco degli Alberi Parlanti sabato mattina alle ore 10, in cui sarà presente Manildo e con lui tutte le forze, le personalità che l'hanno sostenuto. Allora, Assessore, manca ancora il nome per il centrodestra, manca anche la data delle elezioni che per ora è stata fissata in settembre soltanto per le Marche. E poi c'è, davvero si profila intanto una prevalenza della Lega in questa candidatura, così ieri almeno titolavano i giornali. E c'è però anche un contrasto, a quanto pare, tra Giorgia Meloni e la Lega, Giorgia Meloni e Zaia, sulla questione della lista Zaia, perché la Meloni in soldoni ha detto o il candidato presidente o la lista Zaia. Certo, allora guardi, per quanto riguarda diciamo, la data delle elezioni, noi pensiamo, allora innanzitutto è stato escluso il cosiddetto election day, esatto. Quindi non ci sono più i tempi per fare un'unica data e mandare tutte le regioni al voto lo stesso giorno. E quindi molto probabilmente io penso e credo che noi andremo verso metà novembre. Ora non so se dirle il 16 o il 23, ma presumibilmente questa dovrebbe essere la data, che secondo me va anche bene perché permette di uscire dall'estate e poter fare anche una campagna elettorale dove giustamente i candidati insomma, pongono anche i propri programmi elettorali ai cittadini. Per quanto riguarda invece il tema del candidato, è ovvio che insomma, noi chiediamo la possibilità di poter continuare a guidare questa regione. È verosimile pensare che anche Fratelli d'Italia, in virtù ovviamente del consenso che ha, voglia rivendicare questa presidenza. Ovviamente noi non siamo d'accordo sul fatto di mettere da parte la lista Zaia, ma perché? Perché la lista Zaia rappresenta anche può intercettare, diciamo così, quel voto che non è diciamo, inseribile all'interno solo dei tre partiti del centrodestra, cioè della Lega, di Fratelli d'Italia e di Forza Italia, ma che possa andare a prendere anche un voto moderato, diciamo quasi anche di centrosinistra. Infatti se ci ricordiamo la volta scorsa le percentuali che raggiunse Zaia erano talmente elevate che era impossibile pensare che solo gente di centrodestra l'avesse votato. Quindi secondo noi è un plus che è assurdo insomma, lasciare agli altri. Posso capire che gli altri diciamo, alleati non vogliano questo per paura che venga svuotata di consenso la loro lista, però guardi che è anche vero che se viene svuotata in parte di consenso la lista di Fratelli d'Italia e Forza Italia, viene svuotata anche la Lega stessa, voglio dire, nel senso che l'attrattore della lista Zaia avrebbe, diciamo, ha questa controindicazione, però è anche vero che ha delle grandi opportunità che sono quelle di andare a raccogliere un bacino molto più ampio, cosa che altrimenti non si avrebbe. Allora uno potrebbe anche rinunciare alla lista Zaia, però ad oggi siamo qui che attendiamo ancora un candidato e non ce l'abbiamo, non ci sono ancora le idee chiare, bisognerebbe avere un candidato forte, autorevole, già dichiarato, con una campagna elettorale che inizia, perché guardi che i programmi, io per esempio mi sto occupando del tema agricoltura-turismo, non è che siamo fermi, sappiamo cosa dobbiamo fare, sappiamo cosa abbiamo fatto in questi 15 anni con Zaia e sappiamo di cosa quantomeno necessita il Veneto per il futuro. Quindi non è che abbiamo, a differenza dei nostri competitor di centrosinistra, la necessità di andare a discutere, a metterci giù, a costruire il programma, perché fortunatamente usciamo da un Veneto governato dove ogni assessore regionale, per esempio, sa cosa ha fatto e sa, sentendo le categorie, sentendo i cittadini, sentendo chi si occupa della propria materia, io per l'agricoltura e il turismo, la mia collega per la sanità, altri per altre materie, sappiamo quello che dobbiamo fare. Quindi il programma di fatto c'è. Però è anche vero che bisogna metterlo giù, comunicarlo e soprattutto noi, a differenza degli altri, abbiamo bisogno di un candidato subito, velocemente. Assessore, tra gli scenari che sono stati così tracciati dai giornali c'è quello di un presidente della Lega, però circondato da assessori di Fratelli d'Italia. Questa può anche essere una situazione e posso dirle francamente, forse è una situazione che qualcuno auspica, perché nel momento in cui si dice ti diamo il candidato ma non vogliamo la lista Zaia, forse è esattamente quello che lei adesso ha prospettato, no? Cioè il fatto che si possa effettivamente verificare l'idea di un presidente attorniato nella lista. Però vede, anche qui io credo che sia importante
fare le campagne elettorali, per carità, se serve anche andare uniti, però ricordiamoci che ancora più importante è la governabilità di una regione, è la governabilità di un comune, e noi dobbiamo preoccuparci di questo, non possiamo pensare di vincere e basta. Questo è il tema che noi poniamo, cioè cerchiamo di discutere tutto prima in maniera tale che dopo ci siano le condizioni per poter governare insieme, ma bene, altrimenti dopo succede che c'è qualcuno, no, tra cui alcuni nostri segretari di partito, che si sono incontrati in maniera spontanea e che paradossalmente hanno detto: ma se queste sono le condizioni, se questi sono i paletti, allora tanto vale che corriamo da soli, no? Ci facciamo la nostra campagna, però sappiamo che una volta possiamo perdere, ma se vinciamo e governiamo 15 anni come abbiamo fatto adesso, in maniera chiara, senza paletti, cioè capisce, dopo è normale che si scatenino anche queste discussioni. Allora secondo me, sia per rispondere ai segretari, sia per rispondere alla gente che sta attendendo, bisogna che si decida in fretta. Assessore, grazie. Andiamo a un minuto di pubblicità, poi parleremo anche un po' di turismo e di spettacolo e di cinema soprattutto, perché sentiremo che cosa è successo oggi al Lido quando è stata presentata la lista dei prossimi film in concorso e anche dei divi che arriveranno a Venezia. State con noi. Nuovo in diretta con l'assessore regionale all'agricoltura e al turismo Federico Canera. Assessore, turismo è il cardine, diciamo, dell'economia del Veneto. Che bilancio si può fare quest'anno? Assolutamente, guardi, è un bilancio positivo perché i numeri sono numeri che sono in crescita, però al di là dei numeri che, insomma, a seconda di come si guardano possono essere anche positivi ma anche sterili, perché no, bisogna capire che tipo di turismo stiamo creando. Io credo che col lavoro che abbiamo fatto negli ultimi anni, grazie anche a delle strategie, a dei piani strategici che abbiamo rinnovato già la terza volta ormai, noi sappiamo in quale direzione andare, che tipo di turismo attirare, un turismo attento, un turismo colto, un turista consapevole, no? E questo diventa importante soprattutto per rispettare alcune aree, penso a quella di Venezia in particolare, ma ai tanti siti UNESCO che abbiamo, 9, dove il tema della sostenibilità anche in ambito turistico diventa importante. Ecco, quindi creare ricchezza senza, diciamo, creare problemi all'ambiente o alle nostre città. Assessore, grazie. Stia con noi perché adesso ci colleghiamo con Lorenzo Maier dal Lido di Venezia. Si è appena conclusa la presentazione del programma della prossima mostra del cinema, i film in concorso, i divi in arrivo. Allora Lorenzo, dacci le novità. Buongiorno direttore a te e ai nostri telespettatori. Tante novità presentate dal direttore della mostra Alberto Barbera, 5 film italiani in concorso, con il ritorno di grandi registi come Gianfranco Rosi, che torna a Venezia appunto in concorso. Poi è stato già annunciato il film di apertura di Paolo Sorrentino, anche lui in concorso, un festival che guarda un po' a tutte le tematiche del tutto il mondo, la guerra, i drammi, e che ha le grandi star americane. Tornerà a Venezia George Clooney, che sarà la prima in assoluto alla mostra di Venezia per Julia Roberts, quindi tantissime novità davvero, dal 27 agosto al 6 settembre. A tuo giudizio, tu che segui la mostra del cinema di Venezia da tanti anni e la seguirai anche quest'anno intervistando anche attrici, attori, registi, sarà diciamo una mostra di tutto rispetto, insomma ancora meglio si dice di quella dell'anno scorso. Sicuramente, certamente sarà una mostra che si preannuncia competente, poi come ha detto Barbera è una mostra, non è un festival, è una mostra, quindi dobbiamo essere aperti anche alle sorprese, sia nel bene che nel male. Ci saranno certamente tante sorprese, ma segnalo, direttore, una cosa che ha detto Alberto Barbera, che non riguarda la mostra di Venezia, ma che riguarda la situazione del cinema italiano, molto interessante, ovvero 140 film italiani quest'anno sono stati prodotti e non ancora usciti.
perché non hanno trovato un veicolo per essere diffusi nelle sale o nei circuiti. Questo l'ha detto Barbera, sottolineando che i film italiani presenti al mondo sono di una qualità a suo giudizio, dei selezionatori davvero eccellente, ma la iper-sovrapproduzione del film italiano non sempre trova una qualità di pari livello. Tra l'altro devo dire che poi durante la mostra saranno resi noti anche i dati che riguardano i tanti set aperti negli ultimi 2 anni. In Veneto è stato un vero e proprio assedio con diciamo, i risultati della Veneto Film Commission. Pensa che nel 2024 ci sono stati 334 giorni di riprese, quindi significa che ogni giorno c'era un set in azione nel nostro territorio e sono stati film che non sono stati girati soltanto in località iconiche come Venezia e Verona, ma un po' ovunque in Veneto, sulle Dolomiti, nel delta del Po, Ridley Scott nel Cansiglio, insomma, quindi è stato un anno decisamente fortunato anche per il Veneto. Hai altre, diciamo, dive o divi di cui è stato fatto il nome? Appunto Julia Roberts è assolutamente la novità da copertina, perché come ha detto Barbera non era mai stata alla mostra in 82 edizioni, quindi una prima storica. Poi ci sarà Francesco Favino, ci sarà George Clooney, Adam Driver, tantissime star, ogni giorno più di una star presente, e un cinema sia italiano che americano presente non solo nel concorso principale di Venezia 82, ma anche in tutte le altre sezioni del festival, perché lo ricordiamo che il festival assegna vari premi non solo per la competizione principale, ma anche, quindi davvero tantissime star. Lorenzo, grazie molte. Lorenzo Maier, che è il nostro praticamente critico cinematografico. Grazie Lorenzo, a presto. Assessore, certo anche, diciamo, lo spettacolo, il teatro, il cinema sono un volano turistico impressionante, no? Assolutamente sì, diciamo che la cultura in genere, di cui fa parte anche la cinematografia, oltre al teatro, ai concerti, penso all'Arena di Verona, penso alla Fenice, ma a tanti altri concerti che abbiamo in Veneto, sono fondamentali anche per il traino turistico, oltre che importanti di per sé. I film poi e le fiction hanno dimostrato che quando vengono fatte bene poi hanno un volano incredibile sul territorio. Addirittura bisogna fare attenzione, perché se non gestiti bene poi ci si trova con un sacco assediati di persone, ma questo dimostra quanto importante sia il cinema, quindi secondo me è da fare, sapendo già però che bisogna prepararsi poi nella gestione dei flussi turistici. Esattamente, vorrei citare tra le fiction televisive che sono arrivate in Veneto anche quella del commissario Stucchi con Giuseppe Battistoni, che ha avuto un grande successo sulla Rai. Allora, Assessore, grazie per essere stato. Grazie a lei e a tutti i telespettatori. Grazie molto per essere stato con noi. A presto, buon lavoro. Vi do i nomi degli ospiti di Focus questa sera: Nicola Talmi, Paolo Bonafè, Damiano Gottardello, Alessandro Loddo, Leonardo Padrin, Alberto Panfiglio, Antonella Tocchetto ed Elisa Venturini. Grazie a tutti, grazie a Renato Capoia e a Andrea Basso. Ci vediamo stasera, buona giornata.